Buongiorno a tutte e a tutti voi che seguite questo canale. Oggi è il 27 gennaio del 2024. Questo significa che sono trascorsi 79 anni da quando l'Armata Rossa entrò ad Auschwitz. È il motivo per cui il 27 di gennaio, da molti anni, lo celebriamo come giornata della memoria. Memoria nei confronti di ciò che è stato, memoria di un'assurdità che non va mai ripetuta. Ma se volete qualche altra data, io ve la fornisco. 27 gennaio abbiamo detto. 3 anni e una settimana prima, il 20 gennaio del 1942, veniva decisa la soluzione finale del problema ebraico. Era decisa in una riunione burocratica, con una colazione di lavoro, come ce ne sono tante. Da quella riunione è passata la storia per la freddezza, la metodicità, l'assoluta disumanità di chi sedeva a quel tavolo e parlava di cifre, parlava di disinfestazioni, di evacuazioni, come se non si rendesse conto che aveva a che fare con vite umane. Sono passati tanti anni, davvero tanti. Sono passati ormai quasi 90 anni dalle leggi di Norimberga, quelle leggi scritte tra gli altri da Wilhelm Stuckart, uno dei giuristi cardine del Terzo Reich, che iniziarono a privare i cittadini di religione ebraica dei diritti fondamentali. E da allora, da quella tragedia che noi conosciamo come Olocausto, quella tragedia di cui si era detto mai più, che sarebbe stata forse evitabile e che non si vuole appunto più ripetere, si sono visti tanti cambiamenti nella storia della nostra società, perché ogni anno che passa, ogni anno che noi vediamo trascorrere e che cambiamo il nostro calendario da tavolo al muro, assistiamo a fenomeni che sono estremamente preoccupanti. Da un lato assistiamo alla perdita della memoria, e non è una perdita dovuta a problemi di natura medica, ad amnesie, no, è una perdita della concezione della memoria. Abbiamo acquisito questa memoria storica col compito di tramandarla, per evitare che ciò che è avvenuto potesse ripetersi, che un domani qualcuno potesse riprendere ciò che era stato interrotto, ma che era stato avviato dai nazisti, e portarlo a compimento in qualsiasi modo. Non deve accadere, e non deve accadere nei confronti di nessuno. Ci si dimentica spesso una cosa: quando si fanno i calcoli dell'Olocausto, il calcolo delle vittime, è un qualcosa che a me non piace, ma qualcuno l'ha fatto. Ci si ferma sempre solo ai 6 milioni di ebrei morti nei campi, morti uccisi dagli Einsatzgruppen, morti nei ghetti di malattie, di fame e di fucilazioni improvvise, morti durante i pogrom che venivano promossi, morti mentre cercavano di scappare. Ma ce ne sono altri. Ci sono 5 milioni di russi, 2 milioni di polacchi, oltre 500.000 tra rom e sinti. E poi ci sono tutti gli altri, tutti quelli che non vengono catalogati. E quindi chi ci sono? Ci sono i protestanti, i cattolici, i quaccheri, ci sono gli omosessuali, ci sono i massoni, ci sono i sindacalisti, ci sono i giornalisti, i politici che avevano provato a opporsi al nazismo, le personalità estere, ci sono le persone affette da handicap, uccise nell'Action der Vier. E poi ci sono gli oppositori, anche quei coraggiosi che avevano provato a opporsi a Hitler anche a costo di attentare alla sua vita. Ci sono tutti questi, sono tutti vittime di un sistema teso ad annullare l'essere umano, a trasformarlo nella marionetta di un uomo solo. Tutto questo non deve ripetersi. Però, come dicevo, anno dopo anno, stiamo perdendo la memoria di ciò che è stato. Abbiamo perso la memoria di chi ha subito tutto ciò. Abbiamo perso la memoria di chi erano e cosa facevano questi carnefici, che non erano esattamente dei mostri emersi dal centro della terra, erano esseri umani qualsiasi, persone come noi. Tante volte si pensa che un mostro sia riconoscibile anche appena svolta all'angolo della strada, perché d'altronde chi commette crimini così efferati non può essere uguale agli altri. E invece no, è in questo che ci sbagliamo. La stragrande maggioranza degli assassini, di coloro che hanno ucciso o ordinato l'uccisione di milioni di persone, sono uguali a noi. Non li notereste se vi passassero a fianco, se vi attraversassero la strada. Restereste indifferenti, una persona come tante altre. La banalità del male di cui parla Hannah Arendt è questa: il male si presenta attraverso forme molto molto comuni, non ci sono manifestazioni soprannaturali. Stiamo perdendo la memoria, e questo è brutto. E col passare del tempo questo è ancora peggio. Alla perdita di memoria si affiancano dei fenomeni molto preoccupanti. Da un lato, chi tende a equiparare uno sterminio sistematico basato su folli idee di stampo razzista ad altre vicende che sono ugualmente tragiche. Pensiamo a ciò che sta avvenendo in Ucraina o ciò che sta avvenendo in Palestina, ma che non hanno nulla a che vedere con la decisione di sopprimere degli interi popoli o di ridurli in schiavitù. Non è la stessa cosa.
E con questo non voglio sminuire ciò che sta avvenendo ai giorni nostri, ma bisogna capire cosa è olocausto, cosa è guerra, cosa è, peggio ancora, una guerra civile. Bisogna contestualizzare, ben sapendo che spesso e volentieri, purtroppo, il conto peggiore lo pagano i civili, le persone inermi, innocenti, come era avvenuto nell'Olocausto, come avviene anche oggi. Quello, se vogliamo, è l'unico punto di contatto. Poi ci sono anche dei tentativi che ritengo estremamente disgustosi di mistificare ciò che è avvenuto, di negare ciò che è stato, o peggio ancora, di uniformare a ciò che è stato altre questioni completamente slegate, completamente differenti. Ricordo qualche anno fa, in piena pandemia, ci fu chi paragonò l'Olocausto e il suo avvio con le misure governative tese a limitare al massimo l'ospedalizzazione dei malati di Covid-19. Ebbene, quei parallelismi pericolosi e, lasciatemelo dire, disgustosi, dimostrano che la memoria si sta perdendo, perché se la memoria fosse viva, vivida e presente, non si arriverebbe assolutamente a comporre degli assiomi o delle facili, troppo facili allusioni tra una tragedia storica come l'Olocausto e la contestazione di un provvedimento normativo, che può piacere o non piacere, io su questo non discuto, ma non può essere accomunato alla volontà di sterminio manifestata dal regime nazista. La perdita della memoria è il nostro nemico oggi, è ciò che dobbiamo combattere come divulgatori e voi come membri della società civile. Quando sentite qualcuno, che sia un vostro amico, un vostro conoscente, magari un vostro parente, che azzarda dei paragoni sbagliati, non dovete voltarvi dall'altra parte, non dovete far finta di nulla. Se qualcuno sminuisce l'Olocausto, non dovete soprassedere, dovete intervenire e dirlo. Non si sminuisce la tragedia di quella portata poi. Se qualcuno paragona l'Olocausto a provvedimenti normativi riguardanti la pandemia, dovete intervenire e dovete dirlo. Non è così. Non è così perché nessuno di quei provvedimenti normativi portava poi all'arresto senza processo, alla detenzione in strutture non adatte alla detenzione, alla tortura, alla privazione dei diritti fondamentali, alla schiavitù e alla fine alla morte. Nessuno di quei provvedimenti portava a ciò. Quindi non è ammissibile sentire certe cose. Se qualcuno oggi dice non festeggiate, meglio festeggiare, non ricordate la celebrazione del giorno della memoria perché si stanno consumando altri olocausti in giro per il mondo, dico no, non è vero. Bisogna ricordare per evitare che altre tragedie diventino come questa, perché è facile, è troppo facile trasformare una vicenda già tragica in una vicenda da cui non si può tornare indietro. Il fine ultimo dei nazisti era far sparire dal mondo interi gruppi etnici, lo sappiamo perché abbiamo trovato le relazioni documentari. Era il loro piano, quello di avere un'Europa senza ebrei e un'est Europa possibile libero da popolazioni di etnia slava, o quel poco che restava, ridotto in schiavitù. Questi erano i piani nazisti. Questo non deve ripetersi, non solo nei confronti di ebrei o slavi, ma nei confronti di chiunque. Ricordate sempre una cosa, l'essere umano è un essere altamente imperfetto, è intelligente, è l'essere vivente con il maggior sviluppo a livello intellettivo degli ultimi 5.000 anni, ma è anche incredibilmente stupido, perché tende a ripetere sempre i suoi stessi errori. Brutto da dire, ma è vero. E allora, per evitare che noi esseri umani si possa ripetere quanto è avvenuto, occorre che altri esseri umani ci ricordino, ci correggano, ci rammentino ciò che è successo. I testimoni diretti di ciò che è avvenuto sono sempre meno. D'altronde, il trascorrere degli anni è implacabile. Io però, concludendo questo video, voglio ricordare una di queste persone in particolare, la senatrice a vita Liliana Segre, che poco meno di un anno e mezzo fa, presiedendo in qualità di senatrice anziana la prima riunione del nuovo Senato nell'attuale legislatura, pronunciò un discorso che purtroppo pochi ricordano, ma che andrebbe riascoltato e anche riletto. È un discorso in cui lei stessa mette in guardia nei confronti di pericoli che ha già vissuto e che potrebbero tornare. Karl Marx disse: la storia si ripete due volte, la prima come tragedia, la seconda come farsa. Ebbene, non posso fare a meno di notare quante analogie vi siano tra questi nostri anni 20 del XXI secolo e gli anni 20 del secolo scorso, del XX. Anni di incertezze, di delusioni, di crisi economiche, di guerre che scoppiano, anni in cui si affermano i nazionalismi che immancabilmente entrano in conflitto tra di loro. Guardate la Palestina, guardate l'Est Europa e cosa portano questi conflitti? Solo morte, dolore e distruzione. Non portano felicità.
per nessuno e non lo faranno mai. Non abbiamo imparato nulla e lo stiamo dimostrando con queste farse che assomigliano molto alle originarie tragedie. Voi potete fare qualcosa, potete farlo con un semplice impegno, se vi va di assumerlo. L'impegno a studiare e a conoscere ciò che è stato, perché davvero non ci sia mai un seguito, perché davvero ciò che è avvenuto resti un episodio bruttissimo, disgustoso, orribile, ma unico. È il buon proponimento che vi chiedo per questo giorno della memoria 2024. È il buon proponimento che vi chiedo al termine di un video diverso dal solito, che non racconta esattamente una storia, ma che fa un sunto di ciò che è avvenuto, guardando anche al domani e al futuro. E ricordate sempre una cosa, soprattutto i più giovani, che so che seguono il canale. Il futuro, care ragazze e cari ragazzi, siete voi.